Allo Carlo Alberto, allo Carlo Alberto, felice te che non te cambi mai, felice te che vivi senza core, la maschera rispose, e tu che piagni e ci guadagni, niente, ci guadagni e la gente dirà Povero diavolo, te compatisco, mi dispiace assai, ma in fondo, credi, non gli importa un caso So, I try to worry, but when your historical events are too sick, it's really hard to keep it all day long